leggeri i tuoi passi nella notte estrema, veloci come passi di lupo. Leggero sul viso il sorriso nell'alba, eppure pochi mi vedevano il tramonto anticipato. Quando guardavi negli occhi, vedevi scorrere la vita, senza mai interrompere, ascoltavi in silenzio, quei silenzi fra le parole, dove c'è sempre il mistero delle cose non dette, e come nelle armonie fra una nota e l'altra, li interpretavi annuendo. Così scoprivi il pensiero sconosciuto di chi narrava. A volte m'appariva la tua voce sorpresa come un adagio, prima dell'andante veloce, musica intendo, parole difficili da confessare a se stessi. Conoscevamo io e te il momento delle parole senza suoni, che restano in gola soffocandoci quando la luce si fa più scura, come le armature dei vecchi delusi dai cuori freddi che più non battono, ma che non hanno dubbi e sanno. Tu, a cuore nudo, talora crudo, parlavi agli uni per essere ascoltato dagli altri, quelli che spesso indichiamo senza valori, senza credo né stimoli, giovani persi per l'inedia dei grandi che proprio per la loro freddezza non li guardano nemmeno. Francesco, ringraziavi sempre sorpreso al mio squillo, sembravi, ma solo all'inizio. Non avevo nulla da chiedere, perciò capivo il tuo stupore. Anch'io col tempo ho imparato, per un telefono muto, cieco e sordo che squilla per le offerte, mai per sapere se ci sono e dove, come stai, come stiamo. Come stiamo interessa poco. Troppe volte ormai, se non sai cosa dare, come e quando. Ce la faremo. Bisogna resistere come rami secchi sconvolti da bufere estive. C'erano i libri, la gioia e il dolore insieme e i tumulti del cuore. Così la tempesta ti accolse e divorò con nuvole pesanti. Io a cuore nuovo ti chiedevo di non avere timori. La paura uccide il corpo più dell'infame nemico. Anche stavolta l'ingiustizia ha vinto. E non dite che lo vuole Dio, un padre non deve mai seppellire un figlio. Ciarlate di natura, è questo naturale? Può essere naturale? Non ci sto, non ci stiamo, nessuno può accettarlo. I tanti che ti amano, sì, non voglio scrivere ti amavano. Non sei né sarai un passeggero veloce che è sceso alla fermata sbagliata, a una stazione non indicata. Noi staremo attenti. Ciò cui tenevi, realizzato con tenacia e fatica, sarà tuo. Lo faremo nostro per tante di noi, sarà dono prezioso. Continuerà nello spirito di tutti e altri che incontrerai ancora. Sarà armonia disarmata, come un sole davanti ad un destino feroce, e se una nuvola pesante ti ha spostato, le orme dei tuoi passi non saranno coperte dalla pioggia né dal calore delle estate. Quello che hai lasciato nelle fontane delle idee non sarà né rimpianto né ricordo né confuso fra ombre vaghe o silenziose del passato. Sarà invece storia e amore senza rendiconti per un solo lungo racconto, il tuo.